Grazie, grazie voi, voi ci avete salvato Ah non è niente, rischiare la vita, salvare la gente, schivare il pericolo, suonarle ai cattivi Un lavoro come un altro Attenti, macchine d'assedio, stanno schierando il loro armamentario Ascoltatevi, chi è ancora in grado di combattere salga sui bastioni Tutti gli altri ripari, presto di corsa D'accordo, aspetta, spegnere i fuochi ho una cosa, ma... Ehi, aspettatemi